Ciao, allora questo è il look per questo tutorial, molto carino, colori, sia colori forti come il nero e i colori pastello, mi piace questo mix, anche le labbra, il freckle tone è molto carino con questo look. Comunque, cominciamo subito. Allora, ho già steso sulla palpebra il Lemonade della Benefit. Adesso utilizzerò il colore bianco opaco della NYX e per stenderlo utilizzerò la 2,39 della MAC. Quindi stenderò il bianco sulla palpebra mobile. Una volta steso il bianco, che tende ad intensificare il colore, prendo la palette con i colori opachi della Coastal Sands e questo è il colore che utilizzerò. Questo verde molto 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 chiaro. E lo applicherò con lo stesso pennellino, con il 2,39 di MAC. E questo lo applichiamo di nuovo sulla palpebra mobile. Dopo aver steso anche questo verde, sfumatelo con qualsiasi blending brush, con qualsiasi pennello per sfumare. E il prossimo colore che utilizzeremo è un nero. Questo in particolare è il Black Tide della MAC. Utilizzate qualsiasi colore nero che non sia, qualsiasi colore nero shimmer, non opaco. E per stenderlo utilizzerò questo pennellino. Praticamente traccerò la V qui giù. Così. E poi qui nella piega dell'occhio e voglio fare in modo che vada a sfumare, quindi qui piuttosto intenso e poi a sfumare verso l'angolo interno, però mi fermerò più o meno qui come l'altro occhio. Una volta applicato il nero in questo modo, utilizzerò il 219, la 219, per applicare ancora un po' e sfumare allo stesso tempo il colore. Quindi utilizzate un qualsiasi pennellino, se non avete il 219, qualsiasi pennellino, mio Dio, anche questo qualsiasi pennellino, anche quello piccolino per l'ombretto, in modo che potete sfumare e applicarlo in una zona piccola come questa qui all'angolo del concentrarvi all'angolo esterno dell'occhio. Quindi, allora facciamo così e all'interno. Una volta finito di applicare il nero, prendete di nuovo una blending brush e sfumate il colore. Adesso riprendiamo la palette con i colori opachi e utilizzerò questo rosa qui, questo pennellino piccolo. Per stenderlo qui all'interno, in modo che vada a riprendere anche dove ho lasciato sfumare il nero, quindi in questo modo. Adesso, dove i due colori si incontrano, il nero ed il rosa, metterò questo ciclamino qui. Quindi qui.
Adesso per l'angolo interno utilizzerò questo rosa qui. Lo stendo in questo modo. Riprendo il nero e questo pennellino che ho utilizzato e ripasso un attimino sul nero. Solo perché voglio intensificarlo un pochettino, soprattutto qui all'angolo esterno. Riprendiamo la blending brush e sfumiamo tutto. Sotto l'arcata sopraccigliare utilizzerò il mio Revlon Diamond Lust, quindi qualsiasi colore beige molto luminoso va benissimo per questa zona qui. Ora è ora della matita nera, qualsiasi matita nera morbida, la passiamo all'interno su. E anche sotto, all'esterno e anche all'interno. Ovviamente qui ci fermiamo a metà occhio e sfumiamo e anche ovviamente lo mettiamo all'interno dell'occhio. Eyeliner utilizzerò questo della NYX. Per tracciare una linea dall'interno verso l'esterno. L'ultimo ombretto che utilizzerò sempre dalla stessa palette è questo colore qui, questo viola, con il pennellino piccolo, lo passo qui giù, così. Adesso metterò il mascara, le ciglia finte e ci vediamo fra un attimo. Allora, questo è il look finale, come potete vedere. Cos'altro ho messo sul viso? Come fardo ho utilizzato il blush Pinky della NYX. Sulle labbra invece ho messo il Freckle Tone di MAC, voi lo sapete, io adoro il Blankety, però il Freckle Tone non è male, è un po' più pesca rispetto al Blankety, mi piaceva con il resto del look. E poi sopra ovviamente ho messo il Dazzle Glass in Bare Necessity. Credo di aver detto tutto, credo di essermi ricordata tutto. Se ovviamente dimentico qualcosa magari la metto nelle note sotto il video. Un bacio, ciao!